Oggi siamo su Carino che è su con un pallino Sì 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 Aspetta quanto sei brutto Vai vai A ridere Sei bruttissima Ehi Chiara fermati non l'ho fatto Mannaggia a te No Aspetta no metti in posizione io Tu non ti muovi Oh Ok Ok 3,2,1 Ci senti Ecco qua fatto Andiamo Che carino Baldi Troppo figo Sei muri però perdi il personaggio Come l'ho detto No anche io morta Io metto Baldi con i piedi a papera Non lo vedo io Ma non mi hai fatto morire Tengo i piedi a papera Io Baldi aspetto Che carino Sei troppo carino Guardate quando salta Il mio Baldi E ho i piedi a papera O E ho i piedi a papera E ho i piedi a papera E ho i piedi a papera a vivi morire non si muore è vero solo che l'avremmeno messa a fare vabbè comunque no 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 voleva essere un bacio al spiagliaccio baraldi come non detto la verde la rossa allora questo questo no sei morta no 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 nico nel senso di morta non lo so allora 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 è quello è quello siamo passatello stare bene ad essere temuti siamo perfetti siamo perfetti insieme perfetti sconosciuti perfetti sconosciuti ad essere temuti vieni a casa mia vieni vieni dove sei menea dove sei vieni a qua vieni a casa mia dove sei sticky vieni vieni vai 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 uccidimi a me perché voglio tornare a casa uccidimi ti volevo uccidere grazie sconosciuti sai se per lo dite mi aumento il battito avrei dovuto cogliere i miei animo non esiste una rosa sferita e triste come vada ma questa è un'importanza quanto importa oddio si molto io pensavo che fosse schifosa però è più bello il tuo cune insieme lo sai siamo perfetti insieme perfetti sconosciuti oh io vengo un po' da te sto venendo ok posso stare bene bene io sono sopra da lui sopra da una persona boh vabbè comunque oh legno qui sotto nelle armi ma queste io ti faccio male io ti faccio male male grazie tizio no no non ho fatto ricapitare a casa cosa vieni a casa mia no e fa la casa della ciambella a me piccola patata stiamo passate allo stare bene e wow stai proprio indietro con la produzione perché quando what the favorite color what the favorite color my favorite color sky blue and the black arvole black and e buo buo tutti colori diciamo e ecco balena ecco balena balena no oi soldi vediamo che soldi oh ho rubato la tua cassa no no o si va di qua per andare più veloce signori ma No, non la tosta, mi serve a me. Ladra. Mamma. Mi serve a me le casse. Mi serve la cassa. Mi serve la cassa. Bella, bella. Un'altra cassa. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie mi hai fatto prendere una cassa Grazie Sì Ma grandi Passano buonanotte Se parlo di te Mi aumenta il battito Avrei dovuto cogliermi Mi hai comprato questa cosa Sì mi hai comprato questa cosa Mi hai comprato questa cosa Perché non lo comprate È nata la casa di uno Torbando invece È che io sto guadagnando Via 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 Uccidimi di breve Ma come fai? Ma non è bello quel doppio salto Che arriva la gente Che vuoi staccagnare Ah ce l'avevo anch'io Però un tizio Un tizio mi ha ucciso Che vuoi? Eccomi No è mio Usala su di me Che cos'è? Cos'è? No Non vai a morire Come sta tanto la mia barca Te lo dico Dove vengono Venendo Ma che vuoi? Ma fai Il mantello dell'invisibilità No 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 Non è bello Tu vieni qui Simone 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 No Ma come fai o sporcacciona sporcacciona di una sporcacciona non sta arrivando nessuno eh tranquilla io ti uccido che è la nostra no no è la mia vieni affrontiamoci no è la mia no no ce l'hai presa? no tu ti sbanca no non mi hai neanche preso sentimedri amore vuoi cagare? veni a casa mia no no ho preso la io ti uccido bella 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 arda vieni adesso vediamo che si scontra vieni io ti scivola addosso vieni no lasciatelo guarda guarda come riccio io posso sempre ritornare io sono infinita non è bella perché la metti piano di sopra vedi ci ho messo anche i vetri un'arma ti ando che balla mi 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 Ok Posso rompere ancora le palle Lenio Sai che ti dico Ma c'avevo le cose Ma che era sti Sti mantelli ignoranti Non fanno un cozzo Cosa? Il mantello? Tutto il mantello Ragazzi la produzione Io non sento neanche una parola Anche io La vendetta La vendetta di Marte Vieni qua sopra Vieni Vengo io a casa tua Bella io ti cedo Fammi entrare Fammi entrare Qua No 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 dai Va bene va bene Dai Sei proprio spreggevole Oh cattivo Non sei ignorante Non sei altra Per me non sei niente Non sei ignorante Ignorante Ma la fanno in shoelist Ma non posso dire che ho l'alba in mano? Oh Ehm niente Ragazzi iscrivetevi Mi sta barando Dove sei? C'ho l'alba in mano eh Sei una forzuta Sei una bimba calzuta Vieni qua sopra Un duello Vieni qua sopra Sono invalida Ok vai Noo dai Ero invalida Perché lei l'alba in mano Vabbè ma si è invisibile Come fai? Come fai? No No, l'ho presa da te, non l'ho presa dalla mia Vediamo a casa tua che cosa c'è giù Di un cazzo Fino a che vomiti vomiti in giro mi chiamano la mangia uomini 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 Ma quando vuoi di rimangono le armi? Si Ma non è una peccata di merda Andiamo su un'altra mappa Ma va cacaz Fino a che vomiti vomiti Mi chiamano la mangia uomini uomini Vieni a casa mia dai Vieni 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 Sono qui Vieni In duello Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Siamo passate alla storia male Ad essere tenuti Tenuti Oh, è entrò Ho preso una carta Ora non puoi pressare Perché? Oddio Ilenia No, non ho preso l'arma Non ho preso l'arma Ilenia Ma perché ho comprato una cosa a te? Perché mi posso comprare cose? Grazie Non lo sapevo, guarda Non me lo dicevi tu? Due armi, la prima non veniscono l'arma Non mi sento più Eeeh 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 Allora, io te lo do sul l'opinco Non mi devi cucinare Vai Sì Benissimo No, sono venuta in casa Lascia di guerra Nooo Vabbè non fa tanto danno Che cazzo Ups Ma non è un po' Uoma Uoma Uova Uova Sei tu un uovo Sei tu un uovo Ma che mi segue? Che ti uccide? Fammi vedere se mi uccide? Deve venire What time? Vediamo Dove vai? Eeeh Tengo un'altra cassa Ma perché vengo sempre disalmata? 50 50 50 Wow Molto caro Io compro una nuova arma ora E' molto gentile Molto Amo l'arma A buon'anima e mamma Oh, il maturino Io so Grazie al cazzo Grazie cazzalo Ma perché vengo senza armi? Oh, c'è un maturino o lo so io? Io vengo senza armi È un problema Guarda che carino Questo è un maturino Ma non lo puoi usare? Sì, lo posso usare Non ci credo Ok, ora prendiamo quest'arma Che mi serve Oh Grande Grandi Prossima arma? Ok Ultima arma Sì No, è vero Ho comprato il tetto Non posso più saltare No Ora sì che posso saltare Vediamo se ci arrivo Oh Nuovo spada Con questo dico un shotto Il motorino Ma non è uno Ma non è uno Brum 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 Batten Batten Chiara Ti fa danno? No, non mi fa danno Guarda che sei caduto Mi hai fatto Ma cosa sbari? Ma vai a sbarare a tua mamma No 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 Se mi fai morire Non ti voglio più bene Via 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 Non si è andato al volo C'è pochissima vita Non ci credo Ti ho guonciutato Oh che bello Ma però fa schifo Allo stesso tempo E mi ha ucciso Mi ha ucciso alla fine Sta stronza Mi ha coltellato alle spalle Ma che non mi vuole bene Voi Ma io Ho un'arma che è per la prima parte Quindi da una cosa Cosa? La novo della storia La fast Lo sto messendo No Mai cそ io c'ho una faccina se ho messato questa faccina che carina questa faccina che ho messo le faccine come te lo sa e robe acqua Quanto tempo stiamo registrando comunque? Da 26 e 4 26 e 7 Io compro altre due facce E poi un'altra faccina Che carina questa faccina Io mi metto questa qua Che ti faccio la bossa Dove sei? A casa mia Piccola stronza Stronzettino Prendiamo la nuova faccina Prendiamo un cappellino ora Cos'è sporca Un duello Un duello Voglio mettermi un attimo il cappello Mettiamo questa faccina che dice che è la più bella Io sto con questa Come la fa mettere? Come si? Vieni Duello No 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 Non voglio più fare duello Ma va a fare un gule Sì Sempre? Fammi vedere Fermati Vediamo Oh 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 Fammi vedere Wow Beh da farmi vedere Mmm Sì Perché? Sperando che non potevi tutta lì Ma vabbè ci conteggiamo Vero raga? Ora compri il cappellino Voglio mettermi un cappellino Non la finirò mai Non la finirò mai Come la salta? Vieni bimba Un duello Ha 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 Ma tu pure una vagina sbalonata Vieni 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 No Porca Vieni Vieni Infatti Vieni Vieni Non sai come fa la bellissima No Perché si divertono di più Guarda dove sono In cima Alla montagna Sì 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 No Ma guarda Perché non muori? Ah Mi uccida pure la spatata Dalla bocca Sì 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 che bel venticello che c'è no perché andiamo ancora adattando anche la fine buono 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 facciamo altri ma che piano stai? dov'è? mi approfitto che ti ho ucciso ho delle armi con me e dove sei? non so da dove ho presa questa ascia ma perché può uscire? me ne vado no vieni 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 un duello un duello aspetta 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 non si può salire con questa fino a che vomiti vomiti in giro mi chiamano la mangia uomini mi chiamano la mangia cacchi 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 ciò che cosa sei arrivata? a che hai detto? a cosa sei arrivata tu? io a livello 2 c'è il piano 2 3 3 io 3 ciao non ti riprendi un po' di armi dai te le do alcune va bene rimani vai poi prendete la prima non mi devi visita ok ho preso una casa vicino alla casa tua che mi esce? dove sei? io sono... c'è la tizia ilenia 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 c'è la tizia al piano di sopra ti consiglio di non andarci è la mia? no è la tizia ok e questa è quella che mi ha ucciso prima ora io l'ho ucciso ora l'ho ucciso questa non è nemmeno dai è morta è solo lei guarda che riflessi deve morire è quella che ci deve schiaccare questa ma perché? ora deve rompere il ca... poverina ho messo la corona io ah sono la queen del gioco la merda oh oh che cacchio ma vieni qualche volta nella mia base vieni nella mia base vieni nella mia base vieni sta accanto alla tua tanto stavo per divino a casa mia mi sono presa il canno elettronico l'anima cosa vuoi giocare? no l'anima basta giocare no l'anima brutti ma dove l'hai trovati? non lo dico nello shop no dove l'hai trovati? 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 dai ragazzi non voglio venire io a casa non so per i ragazzi io dico devi andare un tipo di nuove e poi fai rimuovere i tuoi capelli per me oh comunque sto una merda i capelli poi mi personalizzano ma io a pensare scusa facciamo cosa chi fa l'astino più brutta al mondo perde ok? si due non l'abbia quella più brutta ok allo più brutta? si vabbè allora metto questi poi un cane ma io stavo già adulta vabbè io cambierò bello i capelli questo no i roblox è cosiddetto questo no no Roblox non compro fai questi vabbè vabbè no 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 veniam vedi questi qua questi indovina quanto costano 1 euro costano give me in no no vediamo un'altra cosa dai Si un euro Te lo giuro Ci sono pure i cuoricini Io me lo compro Me lo sono comprata Io mi sono comprata Tipo questi cuoricini Costano Seria Comunque è fatta io Ci sono le faccine Ci sono le faccine Io sto facendo la cosa più scena al mondo Anzi questa Io non posso vedere il mio personaggio Dove si mette nuda? Non lo so Allora vai Io ho finito la mia Anch'io la mia Guarda che carina la mia Allora Ci sentiamo alla prossima Ciao